Andiamo alla Fondazione Olignando, è entrata in funzione la nuova compostiera automatica, è la prima del genere in valle. È arrivata alla Fondazione Olignan 3 settimane fa la prima compostiera automatica attiva in Valle d'Aosta. La sorella più grande sarà installata a breve all'Institut Agricole. Tutti gli scarti organici, sia quelli provenienti dalla cucina che dalle coltivazioni e dagli sfalci d'erba, ci finiscono dentro e tra qualche settimana sarà possibile raccogliere il primo fertilizzante. Era un tassello che mancava al nostro ciclo di produzione. Produzione, diciamo, soprattutto biologica. E un problema nostro, come quello di altre diciamo, comunità come la nostra, è lo smaltimento, diciamo, dei rifiuti organici, non solo di natura, diciamo, tipo le verdure, eccetera, ma anche, visto che abbiamo una mensa che fornisce circa 60 pasti al giorno, avevamo anche il problema di riciclare i prodotti che sono gli scarti delle cucine. Questa macchina ci permette, diciamo in un modo molto tecnico, ma molto, diciamo, molto sicuro, di riuscire a smaltire questi prodotti facendo in modo, dandoci un prodotto come il compost, che a sua volta verrà impiegato nelle nostre colture orticole. La nostra compostiera automatica funziona ogni giorno con l'inserimento di circa 5 kg di materiale organico che fondamentalmente in questo periodo deriva dalle produzioni della cucina, quindi scarti di cucina che utilizza comunque i nostri prodotti orticoli. Nell'arco di 2 mesi la macchina produce dalla parte opposta il compost maturo, parzialmente anzi maturo, che deve andare a maturare per altri 2 mesi. All'interno della macchina vi è sostanzialmente un cilindro che ruota periodicamente e rimescola la massa. All'interno di essa si crea un processo biologico garantito da microorganismi che contribuiscono alla decomposizione del materiale in equilibrio con determinate sostanze che sono ossigeno, carbonio, azoto e acqua. Queste sostanze devono rimanere sempre in equilibrio in quanto altrimenti si andrebbe a compromettere il processo biologico.